Oggi è il gran giorno! Urrà per te! Urrà per me! Urrà! Urrà! Un scimpo andrà di là! Umpa lù! Umpa lù! Umpa lù! Umpa lù! Correremo se il digiuno il miracolo compirà! E tanto miele Winnie Boone mangerà mai più! Ora ognuno sgomberà per tirarlo via di là! E quella porta blu non parterà mai più! E essa! E dai! Urrà! Su! È fatta ormai! Pensare, pensare l'ha fatta sottigliare! E dai! E dai! Tiro e sottai! Eccolo là! Per la miseria! Volta la pagina! Sta per schizzare fuori dal libro! Sottotitoli! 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 Sottotitoli!